Il circo nero nasce dall'amore per il circo, quando arrivavano a Firenze illuminata a festa sotto Natale e noi da bambini eravamo lì ad aspettarlo, aspettavamo di entrare in questo tendone, illuminato, caldo, dall'odore di fieno e di merda di zucchero filato. Dalla scoperta del film Fricks di Todd Browning del 1932, che è un'opera teatrale trasformata in film meravigliosa, che parla del circo negli anni 30, quando il circo era esporre i freaks, i diversi, le persone che erano abitate, che erano brutte, che erano reiette della società. Il circo nero mette in mostra i freaks dei nostri tempi, chi si sente diverso, chi è diverso, anche solo per una notte. È una banda che fa della tolleranza e del divertimento alla propria bandiera. Il circo nero è formato da più di 90 persone attualmente. Devo dire che si sta crescendo molto. Assomiglia per fortuna sempre di più a un vero e proprio carrozzone, che arriva nelle città, fa lo spettacolo, scappa e si diverte. Abbiamo amici spagnoli, argentini, francesi e ovviamente noi che siamo italiani e fondamentalmente di Firenze. Troviamo un po' tutto nel tendone del circo nero, come nella vita, sorriso, disperazione, allegria, trasgressione, dubbi e debolezze. Tutte con le loro storie, con le loro passioni da raccontare. Sotto questo tendone immaginario del circo nero, battuto dal vento e illuminato dai fari dello spettacolo. Ma i ricordi più belli del circo sono davvero tanti, da tutte le traspette che abbiamo fatto, Napoli, Positano, la Calabria, l'amnesia Ibiza, il pianeta Formentera e la bellissima festa alle spiagge bianche con più di 40.000 persone, che è stata eccezionale. Questo è il circo nero, perché ti lascia dentro sempre tantissima energia. Pure divertimento. È calore, magia, è un vero e proprio carrozzone che ti unisce e ti permette una vera e propria passione. È un sogno. È bellissimo. Allegria, fantasia. Cerco di regalare un piccolo ricordo a ognuno, a ogni invitato di questa festa, perché comunque con un bacio che io regalo stasera spero che si portino dentro un po' di circo, un po' di tutti questi personaggi strampalati che siamo noi e che vogliamo far divertire le persone in una notte che per noi è magia. Un'invenzione fantastica. Adrenalina allo stato cura. È il sangue che scorre nelle vene. Ritornare bimbi con la voglia di divertirsi da grandi. Circo nero per me è libertà, anarchia, poesia, felicità, gioia, emozioni. Regalare a tanta gente quel poco o quel tanto di gioia che abbiamo dentro di noi. Vedere la gente felice. Vedere persone tante di tutte le età, di tutte le etnie, di tutti i colori che vengono a tirare le noccioline a un vecchio elefante come me. Questo per me è il circo nero. Una grande famiglia, un grande carrozzone di pazzi. Un po' un'armata di branca leone. Con il naso rosso però, da circo. Questo non è il circo triste degli animali in cappie e dalle unghie tagliate. Non è il circo meraviglioso che tiene a bocca aperta i bambini di tutto il mondo. E neppure quello struggente dei clown nani che inciampano nella vita con le loro scarpe troppo grosse. Questo è il circo della musica e delle passioni che urlano dentro. È il circo della notte. È il circo nero. In the dark, the dance begins and body starts to sway. Feel the beat of ecstasy inside your soul. Pumping harder, make believe that love is real in sense and stay controlled. Let's be dangerous, if only for one moment. Come and kiss my eyes. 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 Il Circo Nero per me è sicuramente la possibilità di poter fare, dare quello che durante la vita normale non fai e non dai, il piccolo frix che credo dentro ognuno di noi del circo e poter vivere personalmente delle emozioni molto più forti e sperare anche di trasmetterle. Un bel viaggio, una bella carovana che ci fa girare il mondo e vedere mille persone, mille situazioni, fare ridere, fare piangere, è bello la possibilità di leggersi dentro in un altro modo perché a volte è anche un'esperienza che ti segna, è il circo della notte, è il circo nero. Batti di giocoglieri e di clown, circo, teatro e folia, brucavia su carta incanta, su blanca e su fuerte magia, tuo sogno si appaga con lei.